Silvia Lofucci e Sara Lofucci portano una faccia per prima, ma madre è ella, la Silvia Lofucci è bella, un bel applauso. Ricorda, la magia avrà una sua donata, all'ultimo ritocco della mezzanotte, il niente si infinerà e tutto tornerà come prima. Scusate, che piange, qui siete? Comunque ho fatto una bambina, mi fate una bambina, mi fate una bambina, così va bene. È bellissima, ora va, vedi, ma dai, va. C'è gentilezza, c'è buona, e dove c'è buona, c'è magia. È bellissime, è bellissime, è bellissime, è bellissime. Grazie. Grazie.